anonimo. La cameriera in gabinetto chiusa, la padrona confusa, un uomo che salta dal balcone in giardino, un altro appresso che dice essere quello adesso, non so cosa pensar. Potrebbe forse qualcun dei miei vassali a simil razza e comune l'ardir, ma la contessa a chi un dubbio l'offende, ella rispetta troppo se stessa e l'onor mio, l'onore. Dove diami l'ha posto un mal errore? Saprò se il cherubino era giunta a Siviglia, a tal oggetto mandato Basilio. Ci ne ho l'infiga, a lei non deve nulla, e invece tuo voglio andarti umedesta. Avanti sera dovrebbe ritornare. Dio non pensa che in tuo amore il mio riposo. E Susanna, chissà, che l'ha tradito abbia il segreto mio, o se ha parlato di fosar la vecchia. Marcellina! Cosa bramate? Mi par che siete in collera. Volete qualche cosa? Signor, la vostra sposa è solitiva voi e vi chiede il cassetto degli usori. Prendete! Orbe il riporto! Ehi no! Potete ritenerlo per voi! Per me? Questi non son mali da donne miei pari. Un amante che perde il caro sposo sul punto ad ottenerlo. Pagando Marcellina con la dote che voi mi prometteste. Io mi promisi quando? Crede ad averlo inteso. Sì, se voluto aveste intendermi ei voi stessa. E mio potere, e quel di sua eccellenza. Crudel, perché finora farmi languir così? Perché, crudel, farmi languir così? Signor, la donna ignorante non è dirti di sì. Dunque nel giardino verrai. Se piace a voi verrò. E non mi mancherai. Ma dove mancherò? Verrai, sì. Non mancherai, no. Non mancherai. Non mancherò. Sento dal contento, pieno di gioia il cor. Mi sento dal contento, pieno di gioia il cor. Dunque al giardin verrai. Se piace a voi verrò. E non mi mancherai. Dove mancherò? Verrai. Non mancherai, dunque verrai. No! Non mancherai, dunque verrai. Non mancherai, sì! Perché fosti in me questa mattina si austera? Col paggio chi vi c'era? E da Basilio che per me ti parlò?
ma qual bisogno abbiamo noi chiusi? È vero, è vero, e mi prometti poi se tu manchi cor mio. Ma la contessa attenderà il fiaschetto. E fu un pretesto. Parlato io non avrei senza di questo. Carissima! Niente! È mia senz'altro! E chiedi la bocca o ti ascolto! Cosa dove vai? Dolci senza l'avvocato, hai già vinta la causa! Cos'è l'acqua? Hai già vinta la causa! Cosa sento? Incollaccio io cadea! Senti! Io voglio di tal modo punirmi! A piacer mio la sentenza sarà! Ma se pagasse la vecchia pretendente, pagarla in qual maniera? E poi ve Antonio, che ogni incognito figaro ricusa di dare a una nipote in matrimonio. Coltivando l'orgoglio di questo mentecato, tutto giova un raggiro. Il colpo è fatto. Consola e giubilar mi fa e giubilar
decisa la lite, o pagarla, o sposarla, ora mottite. Io la spero. Ed io moro. Al fisco io sarò, l'uomo ti adoro. Eccellenza, l'appello. È giusta la sentenza, o pagar, o sposar, bravo don Curzio. Bontà di sua eccellenza. Che superba sentenza. Sì, che superba. Siamo tutti vendicati. Io non la sposerò. La sposerai. Pagarla, sposarla. Lei t'ha prestati 2000 pezzi d'ori. Son gentiluomo. E senza senso dei miei nobili parenti. Dove sono? Ci sono. Lasciatemi cercarli. Dopo 10 anni io spero di trovarli. Qualche bambin trovato? No, per tutto, dottor, anzi rubato. Come? La prova. I testi. Testimonio! Loro le gemme e i ricavati panni che le più teneri animi ritrovarò adesso i bastardieri sono l'indici provi delle mie indici provi e soprattutto questo al mio braccio impresso geroglifico. La scatola impressa al braccio destro. A voi che il disse? Oddio! E adesso? E per, sono io! Chi? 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 E i ladri tira fire su un castello. Ecco, tua madre. Vaia. No, tua madre. Sua madre. Cosa sento? Padre, suo padre, suo padre, suo padre, suo padre, suo padre.
simpatici rimoti. Egli è mio figlio, mia consorte voi siete, e le nozze farem quando volete. Oggi le doppie saranno. Prendi questo biglietto, vedi molto bene. Vedi tua dote, prendi ancora questa borsa. E questa ancora. Bravi! Gitate pur che ho figlio gnola. Vogliamo informare d'ogni avventura, ma come nostra zia, chi al par di me contenta, chi al par di me contenta. Io. E siamo di segno conto al nostro mio. Andiamo per Paggio, in casa mia tutte ritroverai le più belle ragazze del castello. Di tutto sarai tu certo più bello. Ah, se il conte mi trova, misero me, tu sai che partito e mi crede per servile. Oh, vecchia maraviglia, e se ti trova non sarà cosa nuova. Bobby, vogliamo vestirti come noi, tutti insieme andremo poi a presentare dei fiori a madammina. Fino di occhi e rompin di barbarina. E Susanna non viene. Sono ansiosa di saper come il conte accoglie se l'ha proposto. Ma quanto arrivo il progetto a me par. E ad uno sposo si rivolge e geloso. Ma che mal c'è, mangiando i miei vestiti con colpi di Susanna e suoi con me. Per favore della notte, oh cielo, a qual ristato fatale, io son ridotto ad un consorte grave. Dopo avermi commesso in ardito d'infedeltà, di giusie e di sdegni,
Thank you.
vengono ad offrire, così chiedo perdon del loro ordire. Comprame, come ringrazio. Come sono vezzose. E chi è? Ratemi, quella nobile fanciulla che amare assai modesta. Ella è una mia cugina, e per le nozze è venuta stasera. Compriamo la bella forestiera. Venite qui. Datemi i vostri fiori. Come arrossì, sto salva, e non ti fare di assomigliare alcuno. Al naturale. Ecco, spettaccio, e questi l'ufficiale. Spellandrina. E ben madama. Io sono, signor mio, irritata e sorpresa da parte voi. Ma stamane. Stamane? Per la dierna festa volevo andare a vestirlo al modo stesso che l'han vestito adesso. E perché non partisti? Signor! Saprò punire la tua disobbedienza. Io dissi questo. Voi, guardate i padroni in sposo che rubino e faverò con mamma il mio piattino. Porta voi. Brava figliola, è momento che ti farà scuola. Non so qual uomo, colpevole quant'io, rivolga tutto quanto a torto mio. Signore, se trattenete tutte queste ragazze, addio feste, addio danza. E che vorresti ballar col piè stravolto? E non mi dol più molto, andiam belle fanciulle. Per buona sorte i vasi erano di Creta, senza falo, andiamo dunque, andiamo. E intanto a cavallo, di quello possibile, andava il paggio. Di galoppo, di passo, buon viaggio, venite belle giovani. E della sua patente era in tasca rimasta. Certamente, che razza di domande. Vieno le varche volte e non ti intende. Ed ecco chi pretende che sia un bugiardo, il mio signor nipote. E che rubino! Or ci sei! Che piano incanta! Non cantarò, ma dice che li saltò stamane sui garofani. Se lo dice sarò, se ho saltato io si può dare che anch'esso abbia fatto lo stesso. Anch'esso? Perché no? Io non impugno mai quel che non so. Ecco la marcia, andiamo ai vostri posti, o belle ai vostri posti. Susanna, dammi il braccio. Eccolo. Temerari. Rosso, ti piaccio. Contessa. Oh, ma non parliamo. Ecco qui la razza, riceve la vena pio. A chi si tratta? Seggiamo, seggiamo, e vedi già,
Come